Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Dov'è? Eh, salutano adesso. La chiamatura. No. No. Ciao,hstò. Viene bene, bene, li. Grazie. Un giapponese, no. Giapponese. Co y nochmal? Grazie. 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 Non si mischiare, che il naso è la pietra! Non si mischiare, che il naso è la pietra! Non si mischiare, che il naso è la pietra! Non si mischiare, che il naso è la pietra! Fuori, ruffiana, vecchia sottana! Il mio naso ho copciato a festa, ho incalzato la giornata! Batti, Bianca, vai a lavorare! Scusa, mamma! Tito, silenzio! Sei una canalla! Vorrei che la vita sia una scenenza! È un ragazzo! Deve lavorare! Non mi spaventà! Posso, posso, non so, posso diventare ricco! Scusa, mamma! Sei una canalla! Sei una canalla! Non mi spaventà! Mi spaventà! Sì, è vero, è vero. Ma non va! Perfida! Sprintellata! Fuori! Via! Che significa? Sharab, principessa di Così, la testa scommette di quei pretendenti che per maricarla con rei dominelli dovranno scompare agli pimenti e pochi. L'anno scorso diciotto, quest'estate già otto, hanno perso la zucca nel regno del giorno. Che regno? Che gioco? Un regno corrotto e invasato, la principessa indovina. Dove sto? Dopo il posto assassino, e più in atto non serve. Perché? Perché? Della paura non ha paura, con me il cervello vuole. Della paura non ha paura, ma pignacca, vai a lavorare! Silenzio, a te anche chiederemo. Non sarai più silenzio di mangiare tutti i giorni? Parto! Ma silenzio, silenzio, non varia, non varia, non varia per me. Faccio un verituale. Parto! Dammi qualcosa da mangiare. Do sto tamazzo. Cioccolato! Una principessa di Cusimis, mi sposerà. E questo la testa? Non ancora. Sei scemo? No! E il cusimisbut, ti watch come stazione Non è così E a te anche come c'è marietta, adesso mi pese... La nacht, qual la il nord e l'infierno sei qui Pagliaccio di guaccio un momento, oi qui E strato e stacco per questa pittoria, oi qui Una brindata la brindis al pino E la preparo ed un malino Pagliaccio di guaccia Un'altra brindis al pino Qu'ils rief E stromata Un'altra brindis Un'altra brindis Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti!